Musica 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 Sai che domanda scusa? Non mi so farò più sentire Sai com'è? Rimpegnata Il lavoro Mi mordo il pesce rosso E apprezzatevi 3 2 1 Vai Non fate Scena Musica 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 Nonostante Our No No Le facciamo il making of Da poi Dim Che è qua Ho fermato il palla Ah, sembra di cattivo! Tanti sassi! Ah, che non l'abbiamo fatto, ho visto! Comunque mi sto sbagliato sul serio! Ok, perfetto! Poi la diante! Poi la di bassa! Perfetto, aggiungiamo tutto! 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 Perfetto, aggiungiamo tutto!